È uscita una ricerca che se anche tu segui pazienti con diagnosi di fibromialgia potrebbe cambiare il modo in cui imposti la valutazione clinica e le terapie proprio già da oggi. Per anni infatti il grande problema della fibromialgia è stata la diagnosi. Il modo in cui si fa diagnosi è sempre cambiato nel tempo e non c'è mai stato un marcatore biologico che permetta con certezza di poter fare questa diagnosi. Oggi invece una ricerca appena pubblicata su una rivista importantissima che è Scientific Reports ci mostra con chiarezza che il microbiota intestinale in pazienti con fibromialgia porta una vera e propria firma biologica e ci suggerisce con precisione quali attori molecolari guardare per una corretta diagnosi, ma anche e soprattutto per un corretto piano terapeutico da poter proporre ai propri pazienti. Quindi in questo video vedremo 3 cose: qual è la firma microbica intestinale che distingue pazienti con fibromialgia da persone senza diagnosi, tramite quali meccanismi il microbiota intestinale è proprio coinvolto nella fisiologia del dolore e come impostare su questi dati un percorso terapeutico concreto e che abbia anche una certa efficacia. Se sei nuovo del canale ti do il benvenuto, io sono il dottor Edoardo Calderoni, biotecnologo e psicologo clinico specializzato proprio in psiconeuroendocrino-immunologia nel trattamento di patologie complesse e sistemiche da dolore cronico. Seguo pazienti con fibromialgia e mi occupo anche di formazione per professionisti nell'aiutarli ad integrare quelle che sono le conoscenze mediche con le conoscenze psicologiche. Detto questo, cominciamo. Partiamo ovviamente da una precisazione doverosa fare, che dovrebbe essere ovvia ma spesso non lo è, cioè che nell'ultima classificazione internazionale delle malattie, l'ICD-11, la fibromialgia è inquadrata e catalogata come una patologia da dolore cronico primario, un dolore di tipo nociplastico, cioè un dolore che non nasce da un danno ai tessuti come il dolore nocicettivo, ma neanche da una lesione ai nervi come il dolore neuropatico, ma da una disregolazione dei sistemi centrali e periferici che elaborano e modulano il dolore. Quindi molti colleghi ancora oggi la leggono come fosse solo un problema reumatologico o peggio ancora come un disturbo vago a sfondo psicogeno, ma è una visione veramente limitata e obsoleta. La fibromialgia è una patologia sistemica e la ricerca di altissimo calibro e spessore di cui parliamo oggi ce ne dà un'altra conferma molto concreta. Andremo infatti a guardare un attore che fino a poco tempo fa si considerava solo uno spettatore, cioè l'intestino. Voglio spendere proprio 30 secondi sul disegno sperimentale perché è il vero punto di forza di questo studio e qui gli autori hanno fatto un salto di qualità. Innanzitutto hanno raccolto e arruolato persone con diagnosi di fibromialgia sopra i 50 anni ed è una scelta che ha anche azzerato la variabilità ormonale sul microbiota, quindi hanno confrontato praticamente il microbiota di 37 persone con diagnosi di fibromialgia con 46 soggetti sani senza diagnosi. Inoltre hanno misurato e analizzato il microbiota intestinale attraverso il 16S-RNA, cioè questo è un punto di forza nella ricerca perché molte ricerche sul microbiota misurano i campioni analizzando il DNA del campione. Quindi non possono distinguere quali sono i batteri vivi da quelli morti, perché anche quelli morti che non stanno facendo nulla hanno un DNA, quindi si ha una visione globale dei batteri presenti. Quando invece si fa l'analisi dell'RNA, che ovviamente è più costosa, richiede delle accortezze in più, lì tu vedi solo quelli che sono attivi, i batteri che sono vivi nel campione e quindi puoi effettivamente sapere che cosa sta succedendo. Quindi cosa stanno producendo, cosa stanno facendo questi batteri. Quindi qui un punto di forza è che hanno utilizzato l'analisi dell'RNA. Il risultato è che le differenze che vedremo tra i soggetti con fibromialgia e i soggetti sani non si possono liquidare dicendo sarà la dieta o saranno i farmaci, perché nel disegno sperimentale sono state considerate tutte queste variabili riducendo il più possibile la loro inferenza nei risultati. Quindi possiamo definire questa ricerca
un esempio scientifico di pratica sperimentale con dati affidabili. Cosa hanno trovato i ricercatori? Allora, la prima differenza riguarda la diversità del microbiota intestinale, in particolare misurando l'alpha diversity, che descrive quanto è complesso l'ecosistema microbico all'interno però di una singola persona. Cioè è emerso che in pazienti con fibromialgia non ci sono meno specie di batteri rispetto ai soggetti sani, ma quello che cambia davvero è l'equilibrio tra queste famiglie. Infatti l'indice Shannon risulta molto ridotto, significa che alcune popolazioni batteriche tendono proprio a prevalere, mentre altre, anche se presenti, sono invece numericamente inferiori. In altre parole, il microbiota è meno armonico e più sbilanciato nella sua distribuzione interna. Poi in questa ricerca hanno misurato anche la beta diversity, che invece misura il confronto tra il microbiota di tutto il campione di pazienti con fibromialgia con quello dei soggetti sani, e qui notiamo che emerge un profilo microbico molto diverso tra i due. Questo significa che la struttura complessiva della comunità batterica nei pazienti con fibromialgia segue un profilo completamente diverso rispetto alle persone che non hanno la diagnosi, persone che chiamano sane. Quindi, primo dato fondamentale è che in una persona con fibromialgia è probabile trovare nell'intestino un numero normale di famiglie batteriche, ma con uno sbilanciamento numerico tra le varie famiglie. Poi, chi soffre di fibromialgia ha anche un profilo microbico diverso dai soggetti sani. E per capire quindi quali sono le famiglie batteriche che maggiormente differiscono tra soggetti con fibromialgia e soggetti sani, hanno usato l'analisi UNCOMB-C, che ci consegna proprio la lista precisa. E queste sono le famiglie batteriche arricchite nei pazienti con fibromialgia. Quindi troviamo Akkermansia con il log fold change più alto in assoluto, quindi Akkermansia è molto più abbondante. Poi Methanobrevibacter, poi dei Clostridium, Oscillospira, e risulta in calo come trend un produttore di butirrato chiave che è il Clostridia UCG014, e qui voglio fermarmi sul dato più interessante, quello che chiamano proprio il paradosso di Akkermansia, perché Akkermansia mucinifila di norma è associato a una salute metabolica, perché produce acidi grassi a catena corta, quindi gli SCFA, che sarebbero i short chain fatty acids, ad azione che è proprio antinfiammatoria e anche fortificante sulle barriere intestinali, ma vive degradando il muco intestinale. Quindi che succede? Che quando è sovrarappresentato, come in questi pazienti, quel consumo di muco diventa eccessivo e assottiglia sempre di più la barriera di muco, che è indispensabile per tenere i batteri lontani dagli enterociti. Il risultato qual è? È che la riduzione del muco aumenta la permeabilità intestinale, quindi il famoso leaky gut, che facilita il passaggio in circolo di endotossine batteriche, in primis il famoso lipopolisaccaride LPS, che può arrivare fino al cervello, causando neuroinfiammazione transitoria. Pochi sanno infatti che nel cervello esistono i recettori per LPS, quindi vuol dire che l'evoluzione ha mantenuto questo procedimento perché serve. Faccio qui un passaggio che lo studio non esplicita, ma che è il cuore della letteratura, della lettura apnei, che ci dice che quando l'LPS entra in circolo alimenta un'infiammazione sistemica di basso grado, che è quella che spesso sfugge agli esami di routine perché non sono abbastanza sensibili, ma questo stato infiammatorio raggiunge proprio il sistema nervoso centrale e attiva la microglia, cioè quelle cellule immunitarie che sono residenti nel cervello e che una volta attivate rilasciano citochine proinfiammatorie, in particolare l'interleuchina 1 beta, l'interleuchina 6 e il TNF-alfa, che praticamente amplificano la trasmissione del dolore. Quindi questo tipo di neuroinfiammazione, che viene poi dall'intestino, sostiene l'iperalgesia. Poi lo stesso circuito che amplifica il dolore da un punto di vista molecolare
agisce in parallelo anche sull'umore. Quindi problemi intestinali, neuroinfiammazione e alterazione dell'umore non sono problemi separati, ma sono totalmente collegati. Altro dato importante è che hanno trovato in chi soffre fibromialgia spesso una SIBO, e nelle pazienti era quasi doppia rispetto ai soggetti sani, ed aveva una dominanza metanogena. Infatti oltre la metà di chi soffre fibromialgia produce anche metano in eccesso. Il metano non è un gas inerte, quindi rallenta la motilità intestinale, e questo spiega anche biologicamente perché circa il 75% dei pazienti riferisce poi di soffrire di stipsi e gonfiore. Poi veniamo alla biochimica del dolore. Possibile che i batteri possono contribuire all'alterazione della percezione del dolore. Questo perché i batteri dell'intestino sono coinvolti nella possibile produzione e alterazione di neurotrasmettitori cerebrali. Infatti il microbiota intestinale modula proprio i precursori di due neurotrasmettitori chiave. Uno è il glutammato e l'altro è la serotonina. Nei pazienti con fibromialgia si osserva un arricchimento di Lactobacillus, che in questo contesto può incrementare la produzione di glutammato, che è il principale neurotrasmettitore eccitatorio che porta a iperattività dei recettori NMDA, e questo è un meccanismo proprio cardine della sensibilizzazione centrale del dolore. Si osserva una riduzione di Ruminococcus, cioè un batterio che quando presente stimola la sintesi serotoninergica periferica tramite un recettore che si chiama TAR1, quindi qui è un dato coerente con il deficit serotoninergico, che ovviamente indebolisce le vie discendenti inibitorie del dolore e pesa anche sul tono dell'umore e dell'ansia. Generalmente una disregolazione nella reperibilità della serotonina è collegata a un umore più depresso e a una percezione del dolore amplificata. Allora, tante informazioni, ma bisogna andare con cautela, perché non è di certo il microbiota intestinale l'unico fattore che modula i neurotrasmettitori cerebrali. Ce ne sono tanti di fattori, primo tra tutti gli stessi pensieri modulano i neurotrasmettitori, però è interessante come ogni tassello può comporre un puzzle coerente più grande, quindi bisogna comunque mettere insieme tutti i pezzi che ci fornisce la pratica clinica, che ci fornisce la ricerca scientifica, che ci fornisce proprio il paziente. E qui in questo articolo ci si è focalizzati solo sulla composizione microbica, ma non è l'unico fattore coinvolto nella fibromialgia che determina il tutto, e non è assolutamente questo il messaggio che deve passare. Sono poi gli stessi autori che dichiarano che questo è uno studio trasversale, cioè una fotografia di pazienti e soggetti sani in un dato momento. Ci dà un'informazione ovviamente molto robusta, ma non è una ricerca strutturata per dimostrare rapporti di causa-effetto. Quindi sono fotografie, non sono film, diciamo, ecco. Sono ricerche appena uscite e ci vorranno degli anni prima che queste informazioni entrino stabilmente nei libri di testo, però possiamo già da adesso prendere queste informazioni e fare un salto di qualità nella pratica clinica. Sul piano pratico io mi sento di voler suggerire ai colleghi 3 indicazioni. Consigliare uno screening se ci sono dei sospetti della SIBO metanogena, questo dovrebbe entrare proprio anche nella valutazione iniziale del paziente. Il secondo riguarda l'intervento nutrizionale, è una figura del team chiave, non accessoria. Terzo, per me è uno dei punti decisivi, è l'intervento psicologico, ma non come supporto emotivo, diciamo palliativo, ma come un importante elemento per avere un effetto biologicamente attivo, perché lavorare su pensieri, la qualità del sonno, sui sbalzi dell'umore, sulle ansie, significa poi agire sull'asse HPA, sulla permeabilità intestinale, sull'evitare lo sbilanciamento del microbiota dovuto allo stress, e questo è un dato certo che comunque vedremo in maniera più approfondita anche in altre ricerche, ma va considerato già da ora, perché la sofferenza psicologica
non solo accompagna il dolore, ma lo amplifica fisiologicamente. Per questo un percorso mente-corpo è la leva profonda e anche duratura che dà ai risultati più stabilità nel tempo, mentre diete, probiotici, farmaci danno ottimi risultati, ma se non sono accompagnati da una mente che sa essere in equilibrio, si rischia veramente di vanificare in un solo giorno di forte stress tutti i progressi guadagnati con il resto. Quindi tutte queste strade vanno percorse insieme in quello che deve essere un percorso molto personalizzato sul paziente e non solo sulla patologia in generale. Quindi il modello più funzionale per il trattamento della fibromialgia è quello di avere un team multidisciplinare reale, in cui il medico, il psicologo, il nutrizionista e il fisioterapista ragionano sullo stesso paziente con una visione comune sistemica. Quindi se questo video ti è stato utile, condividilo con i colleghi o con chi vorresti ad esempio costruire il tuo team multidisciplinare. Poi percorsi di formazione PNEI e per costruire insieme un team o avere anche un confronto clinico, trovi la mia email del mio studio e tutti i link in descrizione. Quindi un caro saluto e ci vediamo al prossimo video.